Musica Vai a vedere se funziona la cassa, non mi fido Eh no, dopo ti mettete il scherzo Ma no, vedete se... Ma il solito scherzo da prendere No no, non funziona, funziona? Funziona perfettamente signori, la cassa è funzionante Eccolo qui Musica La signora ha vinto un bacio Vado a baciare Signora, arriva il poeta Ma che è una bella signora? Vado a baciare Ma non, rapene arriva Signora, per lei un bacio del poeta a Bernardo Scrofalo No, lei non ha vinto Eh, hai capito Eh, insomma, non vuole baciare tutto Ma non è lei, si aveva detto Non è lei Oh, la signora ha nel fondo La fine di ciclicio Ha immortalato il bacio Signora, la cresta la mettiamo sotto le tube? Musica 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 Musica